adesso a parlare di questo argomento vado a chiamare il direttore di Radio 19, Michele Corti, che ci racconta cosa succede in quel di Artesina e gli lascio naturalmente la parola. Grazie. Antonio, grazie, buonasera a tutti. Allora, come Radio 19 già, insomma, in questa fiera ci ascoltate la nostra musica, adesso però la musica è un'altra, è quella della neve di Artesina, che è ospite speciale questa sera a Natale Idea, in un anno speciale. Artesina festeggia 50 anni e a voi piace sciare facile? Io penso proprio di sì, e l'Artesina credo che sia veramente il luogo dove sciare al meglio. Giovani, meno giovani, capaci e anche chi invece vuole imparare. Tra poco vi presento anche i maestri che sono arrivati con un ospite speciale, però intanto vorrei chiamare qui Paolo Palmieri e Pietro Brengini in rappresentanza di Artesina SPA, la stazione sciistica del Cunese, che insomma è sicuramente per i genovesi, per i liguri un punto di riferimento. Noi come Radio 19 quest'anno abbiamo il piacere di essere sulla piazza di Artesina in 4 serate, 4 delle tante serate del sabato con Ice Per DJ, quando la musica sarà protagonista, quando i ragazzi potranno festeggiare, perché Artesina è neve facile, neve a chilometri zero, perché le piste sono lì a portata di mano, ma è anche tanta attività per le famiglie, per i bimbi. E quindi Paolo Palmieri, io vorrei partire da te, questa è una bella occasione per presentare proprio ai liguri e ai genovesi, che sono i vostri clienti al 90%, una stagione che è iniziata alla grande perché la neve è bellissima e ce n'è in quantità. Grande inizio di stagione, gli impianti tutti aperti, compreso nel mondo delle ski, Artesina. Mi piace sciare facile, lo sport più bello del mondo, ad Artesina, vi aspettiamo. Quest'anno un sacco di manifestazioni legate al cinquantenario della nostra società presente ad Artesina. Abbiamo iniziato con 50 Babbo Natale che sono partiti da Artesina a distribuire i regali a tutti i bambini, proseguono con le feste di Capodanno con 500 lanterne che verranno lanciate allo scoccare della mezzanotte nella piazza e poi tante attività, abbiamo il Free Ride Fest, la festa delle mascotte italiane e poi Ice Square DJ come aveva già anticipato prima. Discoteca in piazza durante il weekend. E allora bambini, attenti perché ad Artesina troverete sulle nevi in una giornata speciale, ce la dirà Pietro Brengini, tanti dei vostri idoli, le mascotte, ma stasera per voi da Artesina è arrivato Pinky, eccolo qua, ospite speciale di Natale Idea nell'area Family Fun, eccolo qui Pinky scortato dai maestri dello Sci Club Artesina, della scuola sci, con la responsabile Chiara, con i maestri, eccoci qua, che abbiamo avuto il piacere di avere in diretta su Radio 19 proprio in questo pomeriggio. E allora, Pietro Brengini, Pinky è un'attrazione di Artesina, una delle tante, perché sulla neve di Artesina si scia, si gioca e si possono passare delle giornate davvero molto belle. Ciao bimbi, salutate Pinky! Com'è, grasso? È grasso? Sì, molto grasso? Pensate che dentro questo Pinky però c'è un maestro di sci come gli altri maestri di sci che sono qua nella scuola sci Artesina, scuola di sci specializzata per insegnarvi a sciare. Quindi vi invitiamo tutti a venire a provare a sciare sulle nostre nevi con questi splendidi maestri e con Pinky che vi seguiranno i vostri primi passi sulla neve. Artesina quest'anno offre anche delle soluzioni particolarmente vantaggiose per quanto riguarda il discorso economico, tant'è vero che c'è una promotion al season, è possibile sciare ad Artesina nel mese di gennaio e nella seconda metà di marzo, cioè in bassa stagione, a 23 euro al giorno, quindi a un prezzo quasi di 10 euro inferiore a quello normale, uno sconto importante, così come per chi ha la casa può fare sempre in questi periodi 6 giorni di sci ad Artesina a soli 76 euro. Oltre a tutta una serie di immemorevoli produzioni, e voi bambini sciate comunque a 7 euro e questo è molto importante. I maestri sono qua che vi aspettano e noi vi aspettiamo in questa splendida stazione. Pinky stasera deve tornare velocemente a casa perché domani rinevicherà e quindi oltre al metro di neve che giriamo già adesso se ne aggiungerà come una ciliegina sulla torta altri 30
40 cm, le piste nella casa di Natale saranno fantastiche. Saluto tutti i bambini Pinky. Grazie a Pietro Blengini. Allora, una domanda secca a... Vieni qua, che pareva. Senti, il consiglio che diamo a questi piccoli che insomma devono ancora... A che età intanto iniziano a sciare? Da 3 anni in avanti tutto buono. Da 3 anni in avanti tutto buono, sciare vuol dire giocare, divertirsi. Soprattutto divertimento. Sciare è divertimento, puro, è stato puro. Io ho conosciuto maestri di snow, maestri tradizionali, antichi, quelli ancora con i due sci normali, però Artesina davvero offre occasioni di tutti i tipi perché ho scoperto è anche l'unica tappa delle 40 al mondo in cui c'è il freeride, ovvero si va fuori pista. Pietro Blengini e così 1 e 2 febbraio Artesina sarà al centro del mondo con il Freeride Fest che è un evento eccezionale. Sì, il nostro programma di febbraio è particolarmente nutrito. L'1 e il 2 febbraio il Freeride Fest, che è una tappa per accedere a gare internazionali, una tappa del tour italiano del freeride, che sono questi pazzi che scendono fuori pista facendo i salti di rocce, i salti mortali, e la settimana dopo ci sarà la festa delle mascotte, come ho già detto prima. 30 mascotte che scendono sulle nostre piste per la gioia di voi bambini. Ci sarà anche il grifo per la gioia di metà genovesi, quelli che tengono per il Genova. E l'altra metà potrà divertirsi con tante altre mascotte, quella di Gardaland, le più belle mascotte di tutta Italia, e questo è un evento davvero unico, sceglieranno con i bimbi ad Artesina. Sui maxi schermi state vedendo alcune delle immagini belle della neve di Artesina, tra l'altro 50 anni di Artesina sono stati festeggiati del Ponte dell'Immacolata 7 e 8 dicembre con 50 Babbo Natale che sono scesi giù per le piste di Artesina, uno spettacolo davvero eccezionale. A questo punto noi ovviamente ringraziamo anche tutti i colleghi che questa sera sono venuti a trovarci, sono passati da noi per raccogliere informazioni perché parleranno di Artesina nei prossimi giorni. Artesina rimarrà protagonista qui sul palco nei prossimi giorni anche grazie agli ski pass che l'area Family Fun potrà omaggiare. Come ce lo spiegherà Antonio Giannotta, ma io vorrei che Maurizio Galbiati di Fiera di Genova ci raggiungesse sul palco perché facciamo la consegna ufficiale degli ski pass, sperando che non sia Maurizio a utilizzarli perché mi dicono tra l'altro che è uno sciatore provetto. Però insomma la liaison tra la neve del Cunese Artesina e la Fiera di Genova viene sancita anche questa sera, insomma è la casa dei genovesi, una tale idea che Artesina credo abbia avuto grande piacere di essere qui. Maurizio. Benvenuti a tutti, benvenuti agli amici di Artesina. Sì, come sciatore ho una casa a Limone, quindi vado più a Limone, però l'anno scorso ho fatto il Mondolè facendo il alpinismo e sono sceso in maniera un po' pericolosa. Vabbè, comunque, benvenuti, grazie. Genova ama moltissimo le montagne, lo sapete, e quindi amiamo Artesina, amiamo la neve, e grazie a voi. Tanto che mi messo bravissimo, potremmo fare un matto. L'anno prossimo ti opzioniamo per la televisione che sei meglio di Antonio. Sei meglio di Antonio, questo video ruba il posto, Allora, Pietro Blengini, direttore di Artesina, dall'anno prossimo sarà anche direttore del palco dell'area eventi. Abbiamo fatto fuori Antonio Giannotta, va bene? Antonio, per favore, vieni a raccontarci come li regaliamo questi ski Allora, pass. tra le tante cose che sono fatte in questi primi 5-6 giorni di fiera, si faranno fino al 22, nasceva proprio oggi questa idea grazie ad Artesina che ha così omaggiato questi 10 ski pass giornalieri Eccoli, insieme. facciamo la consegna L'applauso lo ufficiale. facciamo loro, li consegniamo ufficialmente da Artesina a Fiera di Genova, unicamente a 30 ingresso magico di parco giochi per i bambini più piccoli, lo ricordiamo, sulla neve sempre, che si chiama Gioco Mondo, dove spesso è un po' la casa di Pinky, giusto? Lì vicino e dintorni. Saranno, diciamo, si vincono con un semplice gioco realizzato in collaborazione con 101 Gite in Liguria, che è un sito, oltre che un gruppo Facebook, molto vicino ai bambini e alle famiglie genovesi. Tiene sempre aggiornate le famiglie su tutte le cose che ci sono per bambini. Da domani mattina ci troverete sul sito 101 Gite in Liguria tre domande molto semplici, attinenti naturalmente a Natale Idea. È sufficiente rispondere in maniera esatta a queste tre domande con l'opzione sulle tre risposte, per cui
abbastanza semplice. Tra tutti quelli che risponderanno esattamente, si risponde, siamo nel terzo millennio, per cui si usa internet, telefonini, tablet o quant'altro, molto immediato, molto semplice. Tra tutti quelli che risponderanno esattamente verranno sorteggiati, sempre in maniera telematica, 10 fortunati vincitori che domenica 22 dicembre, ultimo giorno di fiera, potranno venire qua nell'area Family Fun a ritirare gli ski pass giornalieri direttamente dalle mani di Fiera di Genova. E allora guarda, noi li riponiamo nelle tue mani, gli ski pass, caro Antonio, Maurizio. È bello perché c'è scritto Signor Natale Idea. Certo. Qui adesso li consegno ufficialmente ad Antonio. E noi aspettiamo tutti voi sul sito di 101 Gite in Liguria per rispondere. È un meccanismo molto semplice e immediato, veloce, sono 3 domande con le risposte diciamo a scelta, per cui tanti contatti, tante risposte. Tra tutti quelli che risponderanno esattamente verranno estratti i 10 futuri sciatori nelle belle nevi di Artesina, tutto qua, molto semplice. E allora, adesso tra poco Antonio so che si balla. Esatto, con tutti questi giovani, questi signorini così, con la scuola passo di danza, esibizione qua sul palco dell'area Family Fun. Allora, Pinky, ci fai un passo di danza giusto così, tanto per introdurci alla danza? Guardate, questa è la lambada di Pinky. Vabbè, ci vorrebbe la musica, vabbè. Forse potresti mettere il jingle di Natale Idea. potrebbe essere un'idea. Allora, mentre vi mettete il jingle di Natale Idea, io invito tutti a venire a ballare anche ad Artesina. Oh! Vai Pinky! Tutti insieme le mani, vai! Vi aspettiamo a sciare con Pinky ad Artesina, a ballare con noi nella piazza di Artesina, Ice Square DJ, anche per i più grandicelli che vorranno passare il sabato sera a ballare sulla neve. Ci sarà la musica di Radio 19, sulle piste i maestri della scuola sci Marco Reis e del sci club di Artesina. Insomma una grande stagione, qui Pinky ragazzi rischia la vita. Grazie Pinky, vi aspettiamo ad Artesina. Grazie a Paolo Palmieri, a Pietro Leggini, ai maestri di sci di Artesina e a Pinky.